Sacile, via Flangini. Siamo di fronte al lotto dove il comune costruirà la nuova scuola primaria nel quartiere di Santo Dorico. Sullo sfondo, a poche centinaia di metri, i vigneti. L'ambientalista Elena Legranzi dice no all'uso dei pesticidi. Assolutamente dico no chiedo e dico no all'uso dei pesticidi. È una problematica grave, tanto più che mi appello a questo punto al sindaco di Sacile per chiedere di pensarci prima di edificare la scuola in questo luogo e di magari trovare un posto più consono alla scuola, assolutamente. Anche mi appello io stessa al principio di precauzione affinché si prendano le adeguate misure per la salute dei bambini in questo caso. Mamme e ambientalisti preoccupati a Sacile sulla frontiera friulano-veneta. Assolutamente sono preoccupati, giustamente sono preoccupati. Bisognerebbe chiedere alle istituzioni, in questo caso che siano sia regionali che comunali, di prendere dei provvedimenti immediati per la problematica dell'uso dei pesticidi sia nella monocultura vitivinicola che in agricoltura in genere. Business del prosecco e della ribolla gialla in Friuli si sta espandendo a partire da Sacile. Infatti questa è una problematica grave che stiamo vivendo noi sulla nostra pelle in Veneto. A questo punto io mi appello a tutte le istituzioni sia regionali che ai sindaci, quindi ai comuni, a ogni singolo sindaco, che prendano provvedimenti urgenti per questa problematica insalubre. Quindi chiedo, visto la quantità e la mole di ettari per i quali hanno disboscato, sbancato e cambiato, proprio stravolto il nostro territorio, di prendere un provvedimento e se non altro urgentemente di convertire, di cercare di farli convertire al biologico certificato o al biodinamico l'agricoltura e la viticoltura in genere. Marcia no pesticidi, quando e dove? Marcia Stop Pesticidi 19 di questo mese, quindi corrente mese, a Cison di Valmarino. Saremo in tantissimi, comitati uniti e che grideranno il loro bisogno di aiuto e la problematica che stiamo vivendo sulle nostre pelli, quindi sulla nostra pelle e nel nostro ambiente.